Dio misericordioso, per mezzo del suo figlio, dando alla Vergine a reddere del mondo, ricordi della sua delitazione. Dio aiutate sempre, in ogni uomo, per intercessione di Maria, la Vergine, il Padre, che era vanno a tutto il tuo figlio. Tutti voi che ce ne fate con fede, la testa e l'immaglata concezione della Vergine, concede il Signore la salute del corpo e la giochia con lo spirito. Dio aiutate sempre, in una benedizione del Dio di potere, Padre, e Figlio, e Spirito, e Santo, che scenderemo a tutti i comuni dei mali esterni. Dio aiutate sempre, la giochia del Signore sia la nostra valenza. Amén. Rendiamo le grazie a Dio. Dio aiutate sempre. Dio aiutate sempre, in una benedizione del Dio di potere, Dio aiutate sempre, in una benedizione del Dio di potere, Virgo Prius, Accus Denimus, Gabrieli Stavorte, Sommensillot Afe, peccatorum is emere.